Silvia dov'è? Battistella? Silvia! Dov'è la Battistella? Sedetevi, che ci fate in piedi davanti alla poesia? Davanti alla poesia bisogna stare seduti, comodi, tranquilli. Benvenuti al primo Poetry Slam di Carta Carbone. A questo punto, per aiutare un povero vecchio come me che si ostina a fare delle cose che i vecchi non dovrebbero più fare, come dire tante stupidità sul palco come quelle che vi dirò io stasera, glielo fate un applauso con il quale iniziamo questo Poetry Slam. Grazie per essere venuti così tanti al centro di Treviso. Diciamo la verità, questo slam per me è un po' una vendetta nei confronti di una città che è stata a volte sorda nei confronti della poesia, e grazie quindi a Bruna Graziani, a tutte le Nine, a tutti quelli di Carta Carbone che ci hanno voluto al centro della città. E con noi ci sono, a parte che c'è un grandissimo poeta che tra poco sarà con noi, Nanni Balestrini, che è seduto tra di voi, fategli un applauso, è il più giovane tra di noi. Guardate, i poeti che saliranno su questo palco questa sera non sono dei dilettanti, sono poeti, performer, artisti che hanno una loro carriera, alcuni di loro, molti di loro addirittura internazionali. Ma se salgono su questo palco e hanno l'umiltà di chiedere a voi di essere giudicati, è perché hanno capito bene che il punto dello slam non sono i punti, quelli che faranno vincere Tizio, Caio, Maria, Giulio. No, il punto dello slam è la poesia. Perché senza la poesia, senza la capacità che la poesia ha di inventare parole nuove, noi continueremo a sognare su sogni vecchi, quelli che abbiamo sognato con le parole che usiamo da anni. E allora è importante quello che accadrà su questo palco. Il problema non è chi vincerà, il problema non è semplicemente divertirsi giocando un gioco, il problema è avere il coraggio di riprendersi la responsabilità della propria parola. Il problema è che dovete smettere di essere dei lettori, lo dico in un festival di letteratura, e diventare un pubblico. Sì, un pubblico. È una bella parola, pubblico. Lo so che pubblico è una parola che ha in realtà attualmente una... non va molto di moda, non vogliamo un cazzo di pubblico, non vogliamo la sanità, non vogliamo... tutto... Invece pubblico è bello. Pubblico è una serie di persone che insieme, nello stesso momento, partecipano a un evento, condividono questo momento di poesia. Ecco, dai, siete bravissimi! Proprio così! Dono Burbano! Alessandro Burbank! Samantha Busetto! Tiziana Cera Rosco! Nicolas Alejandro Pugnal! Gigi Miracoli! Dove sei tu? Eccolo! Fate un po' di posto! Simone Savogin e Giulian Zara. Sapete quanti ne ha organizzati solo l'anno scorso la Lips di Slam? 200. Questo significa 2000 poeti coinvolti in tutta Italia solo l'anno scorso. A Treviso io ho fatto nel 2011, l'ho fatto nel cortile della mia scuola, e l'ho fatto perché c'era un ragazzo che me lo chiedeva continuamente, perché non riuscivo a muoversi e voleva farlo questo slam. Questo ragazzo si chiamava Abbe, Alberto Dubito, aveva una po', sì, e questo è uno slam al centro di Treviso, per Abbe, che tutti loro hanno conosciuto, che tutti loro conoscono. E poco prima di questo slam Abbe era venuto da me e mi aveva chiesto di scrivere una cosa per un suo pezzo, che poi è venuto fuori, e si chiama Vuoti a perdere. Io gli avevo scritto questa strofa, il mio sacrificio, Sacrifice, stasera, è la strofa che avevo scritto per Abbe.
le lettere, prendile per il collo, mettile a mollo nella voce, lima la loro omertà con la raspa a fiato e la memoria di quel che è stato, ricorda le bugie, mettile in croce, poi sballa il banco, anche se ormai ti sembro stanco, anche se ti manco qua sul ciglio del burrone, forse a un passo dalla rivoluzione, qua sul ciglio delle tue ciglia che ammicco e preparo micce, che lascio tracce, bave di parole, il soave dell'abbandonare, arrendersi, rinunciare, ma allora tu avvelena ogni bacio, ogni corpo, ogni pelle, ma tu strappa le stelle, poi ridi a crepapelle, ma incendia ogni cielo, copri la paura che ora ti svelo e dillo, fai che sia squillo, ricorda, ti cresceranno i denti ogni volta che menti, ricorda, ti cresceranno i denti ogni volta che menti. Alta pressione, ipertensione, battiti, fondi, almeno un milione, sangue che pompa, cuore che sventra, paura nera che fuori si senta, è stato lo stress, la troppa fretta, ho trascurato la bicicletta, dovevo mangiare meno schifezze o ammetter carenza di baci e carezze, alta pressione, ipertensione, battiti, fondi, almeno un milione, perché è tutto un corri, fai presto, produci, a fine giornata, stai bene, se taci, ma neanche allora la corsa si calma, che i battiti in petto sono come valanga, e pulsano in testa questioni, pensieri, e insieme si intrecciano con quelli di ieri, e battono, battono, case urlanti, cazzate, dettagli, progetti importanti, alta pressione, alta tensione, battiti, fondi, almeno un milione, dovrò abituarmi alla pastiglietta che farà ritornare la mia forma perfetta, attiva, veloce, super efficiente, informata, creativa, che non si perde niente. Aiuto! Aiuto! Qualcuno mi plachi, mi spenga, mi leghi ad un albero con furia balenga, mi serve un po' d'erba, un eroe, una fatina, qualcosa che faccia da medicina, che fermi il mio cuore, mi faccia guarire. Oddio, cosa ho detto? Mica voglio morire. No, calma, attenzione, qualcosa non va. E tu gatta, micia, vieni subito qua, fammi le fusa, scada la pancia, fatti rotonda come un'arancia, vienimi vicino, fatti accarezzare, struscia la mia mano, falla andare piano, vieni micia gatta, guardami negli occhi, so che già rallento, basta che ti tocchi, alta pressione, ipertensione, battiti, fondi, almeno un milione, ma adesso comincio a contare all'indietro e guardo la pioggia che cola sul vetro e ascolto in silenzio il tuo lieve ronfare e sento il mio cuore, anche lui, rallentare. Oh, micia, salvezza, sapienza profonda, budino di ciccia, pallona rotonda, insegnami il sonno, insegnami a starmene qui, senza niente da fare, il tuo peso sul corpo, il calore sul petto, cervello che tace, momento perfetto, sei tu il cardiogramma, mia cura, pastiglia, sei tu gatta micia, la mia meraviglia. Grazie. Mi fai incazzare perché sei talmente speciale che rendi la mia parola più azzeccata, il gesto più illuminante, banale. Fossi un uomo dovrei prenderti a sberle, perché tu quando apri bocca non parli, no, tu snoccioli collane di perle a caratteri così cubitali che persino i reali sono onorati di decalzarsi da uomini a maiali. Dovresti tenere la bocca sempre chiusa, perché non appena gli angoli ruotano la combinazione, scatta una valigetta da trafficanti con denti così brillanti come diamanti che ogni tuo più piccolo sorriso sarebbe ragione di detenzione per l'avorio in viso che contrabbandi e condanna al più duro paradiso penale. Ti dovrebbero arrestare, sbatterti a vita in cella e squagliare la chiave per quanto sei bellicosamente bella, bella, bella. Neanche la mafiosa più sanguinaria è sicaria come la tua boccuccia di rosa e quando contrai bonaria pare stia caricando una cartuccia di sortilegi che non lascia scampo, non lascia ora d'aria e così mi incanto e mi sogno in mezzo al tuo scontro a fuoco finché campo. Oddio, quanto vorrei dirti tu non mi piaci, ma appena mi sfiori pare dica il più prodigioso taci,
e l'indice alla bocca, pare storca, con l'arte dei malefici i miei baci, oddio, fa non cessi questa sparatoria, fa che i suoi baci a salve mi trivellino di gloria. Sei specializzato come Al Capone, strage di cuori a San Valentino. Dovrebbero condannarti a morte per la scarica elettrica che provo quando ti infiltri nell'amore che covo e mi pianti un bacio in mezzo alla fronte, io piuttosto che denunciarti muoio. L'amore è governato da un'unica legge che non è divina né umana, semmai l'avrà scritta un gran figlio di puttana che anche quando fa il doppio gioco bar trasforma un tizio qualunque del gregge nel più attraente dei fuorilegge. Dal mondo dovresti essere bandita quale causa prima della più nobile dichiarazione di guerra civile, perché ogni abitante del pianeta ti verrebbe a cercare casa per casa e pur di averti farebbe l'intera terra, terra rasa. E chiunque si ritrovasse al centro del tuo universo sarebbe comunque un meteorite diverso e disperso. Sii maledetta, perché mi hai reso l'uomo più felice di ogni spazio e tempo, l'uomo più felice di essere offeso, l'uomo ai tuoi piedi, eternamente schiavo, perché la più dolce maledizione da te sentirsi una volta dire ti amo. Grazie! Grazie per essere! Bette, bette le mie nipotine. La nonna Calabra calibra il metronomo di un pranzo epocale, di base maiale, come natura crea, per nulla rea, di prima mano in pranzi minacciata. Non disperare, prendi la zappa dal divano e combatti, restaci per tutto il resto, reso gesto, e non me lo so spiegare io, case, libri, auto, viaggi, fogli di pasta brise, dove disporre le uova sode, chiappe della Bindi, rosi bondi, erosi condimenti, doppimenti, tripli aggiornamenti del Condor, Lisa, Rice, Crispis, vanno messi a soffiare, 120 su Sodoma e Luigi Marra, riunione di condom, su sulla Tommasi, accatastati in crasi all'abbondanza, godo ma c'è crisi, là sulla tuna, dove brilla Ether Parisi, Dino, Crisis, Dino, Risi e Bisio, spunta il nostro eroe, cicale, cicale, tipico piatto cinese, fritto misto, non ho cambiato il loop di disco, di Cisco, System of a Dow Jones, contessa, from San Jose to Frisco, non cambia disco orario, rigido, da origine a una multa, risulta insoluta ma non ho le prove, dunque vado il fisco, sparisco senza lasciare tracce, contessa, questa è anarchia delle parole, oggetti del dire, io odio ridire le cose due volte a puffetta per combattere la crisi della Chrysler costretta, etera, in bicicletta, con l'Alzheimer, per combattere la crisi c'è Marchionne, per combattere Marchionne c'è la Fiom, Dio mio c'è l'Alzheimer, per combattere l'Alzheimer c'è il cane che si mangiò il gatto, per combattere la Fiom c'è l'affitto, per combattere l'affitto c'è il soffritto, per combattere Branduardi ci vuole il legno, per fare il legno ci vuole l'albero, per combattere Branduardi non voglio colpire il cuore dell'Amazzonia, non è tardi, petardi su Branduardi, un topolino mio padre comprò e venne il giorno che picchiò il cane e che morse il gatto, per combattere la crisi ho l'Alzheimer, ho otto Kirkheimer schierati agli ordini del capitano Spockheimer, spocchioso Mannheimer, è meglio il dado Star Wars per i tuoi brodi stellari fatti in casa, per combattere la crisi c'è la morte nera, dopo le morti bianche, la crisi delle banche, sono stanche le persone vere delle mere migliorie, dei posti a sedere, delle penne a sfere e del formaggio con le pere, per combattere la crisi l'inventiva di redivivi video esperti su Vimeo e su YouTube, su Buteo col sud ti videochiamo, col dito prendo un giocatore e faccio gol con il controller, in foller, l'auricolare, la pasta Fissan è pronta per glutei aurei senza glutine, la perfezione, un'ultima azione, non ho una professione, mi godo un togo e tolgo il sole all'Africa, senza aiuti ONU, chi segna vince, per combattere l'attesa, ci tengo a dirlo, il fondo cassa, la scelta di spesa, bel tè più buono, proprio non ce n'è per nessuno, a Luna Park mangiamo pesce, Magic Art, scelgo te.